Signore Biglietta, Biglietta, bimbo, ti levi su piedi, te. E noi si viene tutti di famiglia, c'era il mio nonno che faceva il cocchiere, mio padre la guidava la pariglia, e a me mi tocca far filibustiere, re. Ora vero Dio, intendiamoci bene, mia filibustiere, filibustiere, come dire pirata o corsaro di quelli che vanno a assaltare la gente, no, semmai è la gente che viene a assaltare a me, e ce ne vuole steccolo della pazienza qua, con certi filibustieri di passeggeri, poi non sono nemmeno buono a nulla, sono troppo barcellone, e quelli se ne approfittano, me ne fanno di tutti i olori. Senti, ma picciano vadini farsi e vogliono naturalmente i resti buoni. Poi c'è quasi sempre il solito distrattone che fa finta di guardare l'orizzonte per fregatti. E io, signore, il biglietto, guardi me invece di guardare mare, lo porta a mia via, guardi me. Sì, bella bimba, non faccia il furbo e prenda il biglietto. Ma io sono abbonato, faccia vedere la tessera. E allora quasi offeso e sbuffando, e ne fai poi dei discorsi, vieni, mi dai il biglietto, fammi il piacere. Sì, e quando sei morto ti vengo a vedere. Figurati, io poi sono anche miope, e andrà bene, ma ha appiccicato una schedina farsa. Allora la pazienza, nemmeno i frati. Quando poi mi mettono sulla linea 8, c'è da sentirsi di avere. Io la chiamerei la via dei sette dolori, vero? Senti, è un tragitto che dalla stazione arriva al Camposanto. Che piacevole girata. Senti, parti dalla stazione, scene commoventi con quelli che partano. Abbracci, baci. E allora io saluto tutti, anche se non li conosco. Non sei anche a partire, ti ritrovi subito all'ospedale. Semaforo. E se vuoi la precedenza, devi avere almeno una gamba rotta. Ma poi ti rimetti subito la bocca, sì, perché in via nazionale c'è la serma. Ti fa rivenire a mente tutte le gioie della guerra. Dopo venuto sei in piazza Magenta, monumento ad Uti. Non ti sei anche a riprendere, in piazza Grande c'è la vestura. Un anche a rifiatà, via Borra, monte di Pietà. Ecco, lì quasi sempre trovi dall'ETA. Guai eri una vecchietta, mi fece dovente a matto. Non vuole montare per forza con una materassa a due piazze. Io nonna, nonna, ma dove va con quello sgombero? Ma il filobus nei miei argomellini. Dice che va lì per una materassina. È pulita, sa. E poi oggi pago il biglietto. E biglietto? Ma lei si deve comprare un filobus per conto suo, insomma, vuole montare di prepotenza. Ti schiocco subito la materassa sul groppone di una signora, vero? Poi incominciò anche a brontolare. Ma fai la burletta, non sono punto uomo di questi trapiccoli di filobusti. E di Ovantabava, è tuo filobuste? O Ganimede, ringrazia Dio, sa, che la mia figliola non poteva, se no ci avrei portato ancora guarda roba, sì, antepatio. O danni un po' di soldi di resto? Ma te al solito devi essere sempre buono, educato e tacere. Ma poi ti riprendi subito lo spirito perché ti ritrovi a ridosso e il tribunale Domeriani. Aspetta, lì dietro c'è anche Macelli. L'altro giorno qua mi montò uno runcanaccio vecchio tutto bavoso per un panchetto. Io guardi che non mi fece nemmeno finì. Dice, poveraccio, fallo montare, povera bestia, lo porta a Macelli. Ma perché, è arrabbiato te? Se no, arrabbiato no, ma vedo non c'ha nemmeno piacere lui lì. Poi, scena finale, San Marco. Ecco, lì ci si sciorgano tutti i trasporti e tutti quelli che seguono il morto mi invalano la vettura. Allora, certe scene commoventi da fatti morire. Quello si sviene, quell'altra piange, ti fanno le ollette, fattorino, butti qualcosa anche lei. Io non posso resistere. Mi muovo anch'io e incomincio a piangere, con gli occhi tutti pieni di lacrime sotto gli occhiali che poi hanno soprattacchi, non ci vedo più. Incomincio ad arresti doppi, mi ascarcupone dei biglietti. Mentre vado per raccattarlo, una frenata a secco mi manda a baciare controllo sulla fronte e lui 300 lire di multa. Bene, che soddisfazione. Ma poi, per conforto, sei arrivato al Camposanto. E meno male, c'è sempre la scena comica finale. Ieri uno che ritornava dal funerale fece all'amici, ragazzi, andiamo subito al bar a bere qualcosa, ne posso più. Voi sapevete il vermut è finato. No, vai, oggi si pigliano ginocchioni. E beh, vuol dire io il ponce lo prendo nero, vai. Ma è morta la mia socera. E meno male, vero, che dopo tanta tragedia ogni tanto un po' di farsa mi tocca anche a me. Specie quando mi mettono sul Montenero qua. Con tutte quelle branche di ribottai che ti ritornano dalle scene mezzi intorciati. Allora certe scene da morire. Allora nella vettura pare il parco dei divertimenti, gare di stornelli con relativo accompagnamento di chitarre e mandolini, eccetera, vero? Tutte le canzonette le sanno. Allora a me mi pare di essere diventato Mario Riva al musichiere. Poi con la fune, con quella fune fanno sarta e risarta, lungiroccolo, l'artalena, girotondo. Ora poi c'è anche l'ula hoppe. C'è una vecchietta che rideva di compassione. Ma mi facciano il piacere e hanno portato la novità. Eh no, sa vecchia, a miei tempi non c'era il culo a oppe, ce l'aveva anch'io il cerchio, ma con le brocche piene d'acqua per inchinare 5 piani,
e intanto le donne chiacchierano a cottimo, i figlioli si picchiano, allora certi nocchini si sfanno. Ce n'era uno che faceva certi strilli, mi rimbecilliva il cervello. Dì a sua madre, sposa, oh sposa, ma lo fa poi in età, si capisce più nulla, de. Dico, cosa vuole, de? Dice, poverina, per l'amor di Dio, vuole mandare filo buzzo, giovane, ne facciamo poi non mandare, se non siete più sapello di mamma, di all'autista, fai festa, vai, ora lo manda lui, ora vero, e ce ne vuole steccolo della pazienza. Ah, poi c'era due popolane che non si trovavano d'accordo circa il menù e il relativo conto della trattoria. Dice una, ma non ci si ritorna mai più per piacere, ma fa la burletta, senti, ve la minestra sulle gondole, pareva sulle barchette, dice un'altra, e quelle c'è? Il melo sempre a gola, sapevano di naffica da morì, ma davvero, lo sentite? Ah, ma lo sentite io, non dubitate. Ma la burletta, ti devi immaginare che ho fatto uno stranuto, mi sono messo a moto, dice la vecchia, allora fraccare in moto, chi potevi imbarcare a te, ti schiamava vai del filobusse, allora un teatrino. A me invece del fatto lì mi fa di fare la maschera arcine qua. E meno male che via via con tutti i webriai, vero, che ci vedono doppio il biglietto, qualcuno me lo paga anche due volte. Ma senti, Vetta, l'altro giorno in Piazza Grande mi monta una oppietta di vecchietti, lui secco pareva una persiana, era trasparente, briao come un tegolo. Mi fa, scusi, Erzì? Io no, è la lodoletta. Allora fra un po' mi asca tra le braccia dalle risate. Che sagoma, vieni, dammi due biglietti per l'ardenza di terra. Io, ma guardi, questo va di mare, sa, non vuol dire, me li dai per la gorgona. Ah, certe risate, si moriva tutti, te. C'era una povera signorina che fra l'altro non c'aveva mia orpa lei, vero? Ma era una racchia, brutta, pareva un canapè, che rideva da morire. Lui se ne accorge, non te la curia, la guarda. E hai anche il coraggio di ridere, oh brutta, ma ti sei vista bene nello specchio. Guarda la racchia, lei diventa rossa, pareva un come, anni fa. Ma anche lei, sa, mi sembra un po' alticcio, ubriaco. E lui, ma a me mi passa, per tesoro. E intanto ti rivocava certi tonfi nelle doghe a un signore che era davanti a lui. Me li vuoi dare questi biglietti? De? Quello tutto arrabbiato si riporta. Ma insomma, la vuole smettere? Ma che mi ha preso per il fattorino? Come se quelle noccolate fossero riservate a me, vero? Ma non lo vede che sono un ufficiale di marina? Maledetto la miseria, de! Corinna! Corinna! E si è fatto di nicchia lo sbaglio! E qui invece di prendere il filo busto si è preso una torpediniera, de. Vieni, buttati su, buttati di sotto prima che prenda al largo. E per far più presto ti si schiocca dal finestrino e va a finire sul marciapiedi. Poi ti comincia a urlare. Corinna, Corinna, vada via, ti si butta, c'è le secche! A me mi piace le vetture vuote, così non c'è paura di sbagliare. Ormai il mio destino è sulle rote. Tanto bello fa si traccia a tre.